Sono arrivato più in fretta che potevo. Che cosa ti è successo? Un lama mi ha morso la gamba e dovranno effettuare un'amputazione. Al lama? No, alla mia gamba! Oddio, e ora? Non ho perso la speranza. Io e la mia famiglia faremo una raccolta fondi per ottenere abbastanza soldi da riuscire a pagare una protesi. Con quella protesi potrò essere felice con coloro che amo. Ottimo, quanti soldi ti servono? $10.000. Wow, patetico. Con quei soldi si potrebbe salvare un bambino dalla morte. Ma io sono un bambino. No, sei solo un fottuto perdente. Ho visto gente cavarsela e non le avevano nemmeno le gambe. E vuoi saperla tutta? Probabilmente sei stato morso perché te lo volevi scopare quel lama, non è vero, Carl? Ma Jimmy! Non è vero? Jimmy, ti prego. Non voglio più essere tuo amico. E ora, se non ti dispiace, dovrei andare...